Secondo me hanno fatto i dream troppo squilibrati No ma su No da volta io non subisco Oh no ma su Che non si fa neanche il live Oh no ma su Tutto a posto Oh no ma su Questa settimana da volta No ma su No ma su No ma su Ti guardo no ma su Mi che faccio mettere se male nella mira E che botta in ma su Oh no Stai Dormiamo io ma su No ma su Gula Queste persone Ma su o no Che sono